Buongiorno a tutti, mi chiamo Maurizio Guzzetti, sono stato un pilota ormai dipendente INPS, nel senso di pensionato da un anno, e siamo qui a fare quattro chiacchiere oggi sul volo. Dunque, il volo per me è cominciato 47 anni fa, sono vecchietto, e non sono di famiglia. La mia non è una famiglia di piloti, mio papà faceva tutt'altro e mia madre anche, però sono nato, abitavo a Venegono, dove c'è il campo volo della Macchi. Ai miei tempi, quando ero ragazzino io, la Macchi, non c'era la fabbrica della Macchi a Venegono, la fabbrica della Macchi era a Varese, sulla via per Sant'Ambrogio, a nord di Varese. I velivoli, i 326 a quel tempo, venivano costruiti lì e poi venivano trasportati con dei camion a Venegono con le ali piegate indietro e venivano montati al campo volo di Venegono e poi collaudati. E io ricordo che avrò avuto 8 anni, 7-8 anni, andavo con la mia bicicletta, abitavo a 100 metri dall'aeroporto e andavo lì a vedere gli aeroplani, andavo all'Aeroclub, da dove venivo regolarmente cacciato a calci. Ma io mica andavo a vedere quelli dell'Aeroclub, andavo a vedere i 326 della Macchi. E allora quando mi cacciavano mi nascondevo dietro un hangar dei paracadutisti, lì vicino all'ingresso dell'aeroporto, e da lì spiavo gli aeroplani della Macchi. E più di una volta, penso un 7-8 volte è successo, che il comandante Carestiato, allora collaudatore della Macchi, me lo ricordo, un signore con i capelli bianchi, imponente, con una tuta candida aveva, mi faceva segno e mi invitava a avvicinarmi agli aeroplani e io andavo lì come un pazzo, salivo, mi mettevo a bordo, mi faceva sedere. Mi ricordo come fosse adesso la volta che mi ha fatto sedere in un 326K, che era la versione monoposto che veniva venduta in Africa per counterinsurgency eccetera, e ricordo come adesso mi fece sedere lì dentro sto aeroplano, c'era le razziere, io impazzivo, però non... Cioè, mi piacevano gli aeroplani, ma non ero uno di quelli che si studiava i nomi degli aeroplani, le prestazioni, le caratteristiche, sapevano tutto. Mi piacevano, finita lì. Poi al liceo, ho fatto il liceo scientifico, ero un disadattato. Al liceo andavo male perché non ero indisciplinato, non me ne fregava niente, quindi mi hanno pure bocciato un anno. E da disadattato che ero non sapevo che cavolo fare, io volevo fare il veterinario, però c'era tanto da studiare e a me piaceva studiare quello che mi piaceva, le materie che mi piacevano, e invece mi toccava studiare altre materie e quindi andavo avanti a 9, prendevo 9 nelle materie che mi piacevano e 6 meno in quelle che non mi piacevano, no? Finché un giorno, nell'ultimo anno di liceo, andai in comune per fare la carta d'identità e c'era un poster in comune: vieni in aeronautica, vieni a fare il pilota, perfino a Venegono, un paesino più. E io mi ricordo questo poster, ho detto, cavolo, c'erano sti piloti, 2 piloti col casco, con la maschera, la visiera, tutto, che guardavano, e dicevo, bisogna essere proprio tosti per fare una cosa del genere, ma mi ha attirato e ho mandato la raccomandata, ma mancavano 3 giorni alla fine del bando, alla scadenza del bando di concorso, quindi ho mandato la raccomandata. E da lì e poi è successo tutto automaticamente, non che non mi sia costato sudore, però non ho mai dovuto sgomitare, spingere, darmi cioè mi sono dato da fare sì, ma non nella maniera sempre nella maniera dovuta. E niente, mi hanno chiamato in accademia, vado a Capodichino 3 giorni a fare le visite psicoattitudinali. E ricordo che, mi sembra il terzo giorno, secondo il terzo giorno, c'era la visita psicoattitudinale, le domande erano più di 4.500 domande e c'erano 100-110 posti, quindi non è che fosse, ti scartavano per non nulla, no? Ma stavano a carica e ti mandavano a casa, tanto dovevano mandarne via 5.900, 4.900. Insomma, c'erano le visite psicoattitudinali, le visite mediche, le visite fisiche, il primo giorno. Io correvo in bicicletta a quei tempi, correvo anche a ottimo livello, ero un dilettante di seconda classe, insomma, correvo con Saronni, che poi è diventato professionista e ha vinto questa.
E quindi di chilometri immaginavo tanti, più di 500 km alla settimana facevo in bicicletta, no? E ricordo che mi mettono su sta cicletta e facevano il test del VO max, il consumo d'ossigeno massimo. Non sono un medico, quindi me l'hanno raccontata così la cosa. E ti tappavano il naso con una molletta, ti mettevano un affare, un respiratore in bocca e un cardiofrequenzimetro, un elettrocardiogramma. E io cominciai a pedalare. Quando arrivavi a un certo numero di battiti, vedevano quanto ossigeno consumavi, no? E c'era un foglio con un pennino, una volta c'era il foglio col pennino, che andava, e tutti facevano un pezzo di carta così, e poi mi mettono su sta bicicletta e comincio a pedalare, no? E c'era il maresciallo che girava e voleva vedere, quando arrivava a questo numero di battiti, non so se 150 battiti, 130, 120, non ricordo. E io pedalavo, e questo dopo un pezzo di carta lungo così, viene lì e mette il freno, no? Aumenta il freno. E io pedalavo, trac. E questo aumenta il freno. Alla fine il freno al massimo e io non arrivavo ai battiti, no? Mi fa, Oglio, ma tu che sport fai? Gli faccio ciclismo. Ma chi da morta? Quindi mi ha staccato tutto e è finita lì la prova. Comunque, secondo giorno, prove psicoattitudinali, andiamo dentro e vado dentro, mi chiamano, c'erano le macchie di Rorschach, non so se avete presente, sono delle macchie tipo macchie di china speculari e uno deve dire, l'ho saputo dopo anni a che cosa servono, uno deve dire che cosa vede. È chiaro che se uno dice vedo uno col coltello che mi vuole ammazzare, la seconda vedo uno con l'ascia che mi vuole scortare, c'ha dei problemi, no? E chiedono cosa vedo, dico un fiore, un albero, un'ape, uno scarafaggio. Vabbè, finito il libretto, mi mandano fuori, entra quello dopo di me, e uno qui di Varese, fra l'altro. E quando esce, dopo 10 minuti, un quarto d'ora esce, mi fa, quanti ne hai visti? E che cosa? Gli aeroplani, no? Come gli aeroplani? E dentro le nuvole c'erano gli aeroplani, dico, cazzo, vuoi vedere che questo era un modo per vedere se riesco a discernere gli aeroplani su uno sfondo, io neanche uno, ce n'erano 12. Finite le visite, il biglietto del treno l'ha mandato a casa, no? Quindi, per voler colorire un po' questa cosa. Insomma, niente, passo le visite mediche, vado in accademia e 15 giorni di tirocinio ci davano i giri di corsa di punizione, erano 300 metri o 400 metri di giro di corsa. Ho consumato le scarpe, ero sempre a correre. Perché io sono uno che soffre l'autorità e quindi è un'ottima idea quella di andare in un'accademia militare, no? E niente, questi mi continuavano a punire, io correvo come un pazzo e alla fine passo il tirocinio, non si sa come. Passo il tirocinio e alla fine ero a casa, dico, mi hanno sempre punito, dove vado? Ma arriva il telegramma che sono entrato, non so se quinto o sesto di tutta questa selezione, no? Parto, vado a Pozzuoli, corso Urano terzo, agli ordini del comandante Memè Mazza, che è stato un mio modello e ancora oggi lo stimo e lo adoro, ci sentiamo ancora oggi per telefono. Comunque, alla Pozzuoli faccio 4 anni di accademia, che sono stati veramente duri. Io ho fatto 4 anni nei quali ogni sera, andando a letto, mi dicevo domani mattina vado a dare le dimissioni, tutte le sere per 4 anni, perché come dicevo sono restio ad accettare l'autorità, ovvero perlomeno accetto l'autorevolezza. Se una persona la ritengo autorevole, allora ubbidisco, l'accetto, seguo, ma se c'è un'autorità fine a se stessa non riesco proprio ad accettarla, quindi ho fatto una vitaccia e alla fine sono uscito dall'accademia. Era l'anno in cui si passava dal 326 al 339 e chiaramente Lecce non poteva fare il corso di volo a 45 piloti quell'anno lì e hanno deciso di mandarne un po' in Canada e un po' negli Stati Uniti, il resto in Italia. Ne hanno mandati 10 in Canada, mi sembra 15 o 20 negli Stati Uniti e il resto in Italia. E io sono finito in Canada. Siamo stati quasi 2 anni in Canada, abbiamo girato tutto il Canada praticamente. E abbiamo fatto la scuola volo basico iniziale e aviogetti.
Solo che in Canada era, così come negli Stati Uniti penso, era vietato oltrepassare i 60 gradi di banco in formazione, no? Non si faceva acrobazia in formazione. E noi rientrati in Italia fummo andati ad Amendola a fare scuola di volo aerobatico avanzato, quindi poligoni, sparare, formazioni, roba G91T, era già una bella macchinetta impegnativa. Ci mandarono a Amendola e lì dal giorno 1, perché a Lecce facevano acrobazia come dei pazzi, no? E lì dal giorno 1 davano per scontato che tu piavi l'aeroplano, ti mettevi in ala e cominciavano a tirare lupi e tonnò come se piovesse. E quindi lì sono state bastonate, no? C'erano questi istruttori, li chiamavano le cariatidi, no? Bravissima gente, dei bravissimi istruttori. C'era stato questo tale Di Giovine, che era simpaticissimo, e aveva il vizio di mettere le mani sui comandi da dietro, no? E quindi tu sentivi che... E una volta mi ricordo, durante un looping, questo diceva, no, più su, più giù, e sentivo che metteva le mani, no? Più su, più giù, no, ecco, tira un po', molla un po', a un certo punto fa, sì, così va benissimo, va benissimo. Io avevo le mani via dalla cosa, il looping li stava facendo lui, no? Comunque, ci siamo divertiti come pazzi. Se non che alla fine del corso, su G91, andammo a fare la campagna di tiro al 10° Mannu, a Capofrasca. E quindi da 10° anno si andava in formazione da 4 a sparare a Capofrasca, e lì c'era veramente da divertirsi. Io veramente ho cominciato a divertirmi al poligono col G91, bombe, razze e cannonate, e anche lì c'erano delle storie da morire da ridere. C'era questo collega di corso, di cui non farò il nome, ma comunque niente di che, non c'era niente da vergognarsi, anzi. E tornavamo da Capofrasca verso 10° Mannu per fare l'iniziale, apertura, atterrare. Eravamo i Vickers, vale a dire 1, 2, 3 e 4, no? Io ero il 2, ero il primo a sinistra, e questo mio collega era il 4, che era l'ultimo a destra. Torniamo indietro, il suo istruttore era Linguini, che è scomparso un paio d'anni fa, meno di un paio d'anni fa, un pilotone era uno dei fondatori della pattuglia, uno dei primi piloti delle Frecce dei Colori, sardo, e quindi venne mandato al 10° Mannu, gli ultimi anni della sua carriera, faceva l'istruttore, tra l'altro ne sapeva. Insomma, tornavamo indietro e questo amico taglia perché non dovevo dire cazzo. Ecco, questo B non riusciva a stare fermo in ala, no? Continuava, eravamo agli inizi, no? E non riusciva a stare fermo. Devo dire che il G91T aveva una cosa particolare, che era il tailplane. Penso di averlo già sentito in qualche video vostro. Comunque, tailplane era una sorta di autotrim agli albori, insomma. Vale a dire che prima c'era l'intervento con l'elevator normale e poi il tailplane si aggiustava in modo da azzerare il tuo sforzo, no? E se uno non lo capiva subito, questo innescava delle risonanze, no? Praticamente si andava in overcontrollo, no? E questo faceva proprio questa cosa qua, no? E da dietro questo Linguini gli fa, e cerca di tenerlo fermo, no? E lui fa, comandante, però c'è il tailplane che non funziona, c'è troppo ritardo qui, non va bene, ce l'ho io un momento. Lo piglia lui, lo gira, lo mette rovescio, fermo come un chiodo 2 minuti, no? Poi lo rimette a dire e fa, a me pare che vada bene. Quindi schiaffi e badilate di roba marrone. Comunque, purtroppo alla fine c'è stato un incidente brutto, è stato il primo morto del nostro corso, il povero Dino Facchinelli, insieme al suo istruttore Candotti. Eravamo proprio dopo l'apertura, io ero un sottovento, ero il 3 della formazione, lui era l'1 e io stavo guardando il 2 che era in base per decidere quando dovevo entrare io in base per distanziarmi adeguatamente, no? E guardando il 2 ho visto quella cosa dell'occhio, una gran fiammata, ed era l'1 che si è schiantato. Adesso non si saprà mai cosa cavolo sia successo, però so che l'aeroplano ha stallato e ha fatto una specie di frullino a destra, un'autorotazione a destra, e il povero Dino Facchinelli si è lanciato ma era quasi rovescio, e quindi è finito per terra. L'istruttore non ha neanche provato a lanciarsi. È stato terribile perché siamo chiaramente aveva attaccato, passati proprio nella nuvola di fumo, e io sotto ho visto, c'erano le fiamme, c'era un disastro, e ho visto un paracadute
estratto, ma non aperto, era ancora a fiamma, era il razzo che ha tirato fuori il paracadute, l'aveva tirato fuori proprio finito per terra. E lì ho sperato che si fosse salvato qualcuno, invece niente. E lui è stato il primo caduto del nostro corso. E niente, tagliamo questa storia tragica e mettiamone una un po' più allegra. Il giorno prima, il giorno del ritorno da Amendola, il ritorno a Amendola da 10° anno, abbiamo fatto l'ultima missione al poligono e gli specialisti avevano già caricato l'aeroplano, non so se era un G222 o un 130, mi sembra un 130. Avevano già caricato tutto sull'aeroplano, aspettavano di rifornire i nostri 4 aeroplani e poi saremmo tornati tutti a Amendola. No? Io ero il 4 e avevo dietro questo istruttore, anche lui un vecchiaccio maledetto, simpatico però, sta un fettentone, perché mi fa, senti, non era Linguini, però era sardo anche lui, mi fa, senti, l'ultimo atterraggio fallo fare a me. Dico, prego comandante, ci mancherebbe, da dietro fa lui l'atterraggio, no? Atterra e nel G91 c'era, a sinistra della cloche, qui in alto, c'era il parafreno, no? Tirava e usciva il parafreno. A destra c'era il freno di parcheggio e i comandi erano collegati in modo che se tiravi uno usciva anche quello del posto di dietro, no? E se tirava di dietro usciva anche quello del posto davanti. Atterriamo e io con orrore vedo che invece di uscire la leva del parafreno esce quella del freno di parcheggio. Bam, bam, 2 botte, scoppiate le gomme, così, no? Siamo usciti dalla pista e viene il capo, era il caro Renzullo, che era il capo della delegazione di Amendola, il capo degli istruttori, insomma, qualcosa del genere. E questo qua dietro dava la colpa a me. Dice, sì, però bisogna stare più attenti. Ho preso Renzullo e ho detto, senti, guarda che questo sta ciurlando nel manico, perché mi ha chiesto di fare l'atterraggio lui, ha fatto la cazzata e niente, è stato un po' cazziato lui. Io ho preso il pesce anch'io, perché tanto tu eri lì dentro, prendevi le pesciate che non mancavano mai e vabbè, siamo tornati indietro. Da lì mi hanno mandato a Grosseto sull'F104.